Freghi nulla gelante! Per il re! Ora facciti! Accorrisci il mio giorno! Chiedami, mio re! Ah! Tutto qui! Cuidami, mio re! Ora perditi! Cervi la tua ira! Cervi la tua ira! Ora facciti! No, no, no. No! Ora avaltiti! Viene! No! Che liberazione, brutto sacco di merda! Lo conoscevo. Fammi un favore.